preghiamo in comunione con ognuno di voi e affidiamo alla vergine lauretana tutte le vostre intenzioni dal santuario della santa casa di loreto recitiamo l'angelus e il santo rosario in unione con tutti coloro che ci seguono da casa attraverso i mezzi di comunicazione oggi memoria dell'abbata vergine maria di lourde preghiamo maria salute degli infermi per tutti i malati e tutti gli operatori sanitari l'angelo del signore porto l'annuncio a maria e della concepi per opera dello spirito santo ave maria piena di grazia il signore con te tu sei benedetta fra le donne benedetto il frutto del tuo seno gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso nell'ora della nostra morte eccomi sono la serva del signore si compie la tua parola ave maria piena di grazia il signore con te tu sei benedetta fra le donne benedetto il frutto del tuo seno gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso nell'ora della nostra morte e il verbo si fece carne bene ad abitare in mezzo a noi ave maria piena di grazia il signore con te tu sei benedetta fra le donne benedetto il frutto del tuo seno gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso nell'ora della nostra morte prega per noi santa madre di dio perché siamo resi degni delle promesse di cristo preghiamo infondi nel nostro spirito la tua grazia o padre tu che nell'annuncio dell'angelo ci hai rivelato l'incarnazione di cristo tuo figlio per la sua passione la sua croce guidaci alla gloria della risurrezione per cristo nostro signore gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli a gloria al padre al figlio e allo spirito santo come come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli a gloria al padre al figlio e allo spirito santo come Era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ave, piena di grazia. Ave, Vergine Maria. Ave, piena di grazia. Ave, Vergine Maria. Nel primo mistero della gioia contempliamo l'annuncio dell'Angelo a Maria. Pater nostro, qui è sinceri, santifici tu, nome in tu, adveniat regnum tu, fiat volontas tua, sicut in cielo e in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis odie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et nenos inducas in tentazione, sed libera nostra malo. Amen. Ave Maria, grazia plena, Domino stecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis pecatoribus, nunc et in hora mortis nostre, Amen. Ave Maria, grazia plena, Domino stecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis pecatoribus, nunc et in hora mortis nostre, Amen. Ave Maria, grazia plena, Domino stecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis pecatoribus, nunc et in hora mortis nostre, Amen. Ave Maria, grazia plena, Domino stecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis pecatoribus, nunc et in hora mortis nostre, Amen. Ave Maria, grazia plena, Domino stecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis pecatoribus, nunc et in hora mortis nostre, Amen. Ave Maria, grazia plena, Domino stecum, benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis pecatoribus, nunc et in hora mortis nostre, Amen. Ave Maria, grazia plena, Domino stecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis pecatoribus, nunc et in hora mortis nostre, Amen. Ave Maria, grazia plena, Domino stecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis pecatoribus, nunc et in hora mortis nostre, Amen. Ave Maria, grazia plena, Domino stecum, benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis pecatoribus, nunc et in hora mortis nostre, Amen. Ave Maria, grazia plena, Domino stecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis pecatoribus, nunc et in hora mortis nostre, Amen. Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli, Amen. Sancta Maria, Maria, Regina della Pace, prega per noi, prega per noi, Lodato sempre sia il Santissimo nome di Gesù, Giuseppe e Maria. Nel secondo mistero della gioia contempliamo la visita di Maria a Elisabetta. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Daci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, non abbandonarci alla tentazione, ma liberarci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli, Amen. Maria, regina della pace, prega per noi, prega per noi, prega per noi. L'odato sempre sia il Santissimo nome di Gesù, Giuseppe e Maria. Nel terzo mistero della gioia contempliamo la nascita di Gesù a Betlemme Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori Non abbandonarci alla tentazione, ma liberarci dal male Je vous salue Marie, pleine di grâce, il Seigneur è con voi Voi siete benissi in tutte le donne, e Gesù, il frutto dei vostri entrai, è benissimo Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte, Amen Je vous salue Marie, pleine di grâce, il Seigneur è con voi Voi siete benissi in tutte le donne, e Gesù, il frutto dei vostri entrai, è benissimo Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte, Amen Je vous salue Marie, pleine di grâce, il Seigneur è con voi Voi siete benissi in tutte le donne, e Gesù, il frutto dei vostri entrai, è benissimo Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte, Amen Je vous salue Marie, pleine di grâce, il Seigneur è con voi Voi siete benissi in tutte le donne, e Gesù, il frutto dei vostri entrai, è benissimo Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte, Amen Je vous salue Marie, pleine di grâce, il Seigneur è con voi Voi siete benissi in tutte le donne, e Gesù, il frutto dei vostri entrai, è benissimo Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte, Amen Je vous salue Marie, pleine di grâce, il Seigneur è con voi Voi siete benissi in tutte le donne, e Gesù, il frutto dei vostri entrai, è benissimo Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte, Amen Je vous salue Marie, pleine di grâce, il Seigneur è con voi Voi siete benissi in tutte le donne, e Gesù, il frutto dei vostri entrai, è benissimo Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte, Amen Je vous salue Marie, pleine di grâce, il Seigneur è con voi Voi siete benissi in tutte le donne, e Gesù, il frutto dei vostri entrai, è benissimo Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte, Amen Je vous salue Marie, pleine di grâce, il Seigneur è con voi Voi siete benissi in tutte le donne, e Gesù, il frutto dei vostri entrai, è benissimo Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte, Amen Je vous salue Marie, pleine di grâce, il Seigneur è con voi Voi siete benissi in tutte le donne, e Gesù, il frutto dei vostri entrai, è benissimo Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte, Amen Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio e ora è sempre Nei secoli dei secoli, Amen Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Lodato sempre sia Il Santissimo Nome di Gesù, Giuseppe e Maria Nel quarto Mistero della Gioia Contempliamo la presentazione di Gesù Bambino al Tempio Padre nostro che sei nei Cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori Non abbandonarci alla tentazione Ma liberaci dal male Ave Maria, cheia di graça O Signore è convosco Bendita sois voi Entre le donne E bendito è il frutto Do vostro ventre, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, cheia di graça O Signore è convosco Bendita sois voi Entre le donne E bendito è il frutto Do vostro ventre, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, cheia di graça O Signore è convosco Bendita sois voi Entre le donne E bendito è il frutto Do vostro ventre, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, cheia di graça O Signore è convosco Bendita sois voi Entre le donne E bendito è il frutto Do vostro ventre, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, cheia di graça O Signore è convosco Bendita sois voi Entre le donne E bendito è il frutto Do vostro ventre, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, cheia di graça O Signore è convosco Bendita sois voi Entre le donne E bendito è il frutto Do vostro ventre, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, cheia di graça O Signore è convosco Bendita sois voi Entre le donne E bendito è il frutto Do vostro ventre, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, cheia di graça O Signore è convosco Bendita sois voi Entre le donne E bendito è il frutto Do vostro ventre, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, cheia di graça O Signore è convosco Bendita sois voi Entre le donne E bendito è il frutto Do vostro ventre, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Glorie al Padre Padre e al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio e ora e sempre Nei secoli dei secoli, Amen Maria, regina della pace Prega per noi, prega per noi Lodato sempre sia Il Santissimo nome di Gesù Giuseppe e Maria Nel quinto mistero della gioia Contempliamo il ritrovamento di Gesù Fra i dottori del Tempio Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Comincelo così in terra Darci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori Non abbandonarci alla tentazione Ma liberarci dal male In malayalam Nalmanaranya Mariamesu sti gattava Angevodugude Stregalilangani gurihike petavalagundu Angevodratin falamai isho Angevodugude Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Nalmanaranya Mariamesu sti gattava Angevodugude Stregalilangani gurihike petavalagundu Angevodratin falamai isho Angevodugude Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Nalmanaranya Mariamesu sti gattava Angevodugude Stregalilangani gurihike petavalagundu Angevodratin falamai isho Angevodugude Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Nalmanaranya Mariamesu sti gattava Angevodugude Stregalilangani gurihike petavalagundu Angevodugude Stregalilangani gurihike petavalagundu Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Nalmanaranya Mariamesu sti gattava Angevodugude Stregalilangani gurihike petavalagundu Angevodugude Stregalilangani gurihike petavalagundu Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Nalmanaranya Mariamesu sti gattava Angevodugude Stregalilangani gurihike petavalagundu Angevodugude Stregalilangani gurihike petavalagundu Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Nalmanaranya Mariamesu sti gattava Angevodugude Stregalilangani gurihike petavalagundu Angevodugude Stregalilangani gurihike petavalagundu Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Nalmanaranya Mariamesu sti gattava Angevodugude Stregalilangani gurihike petavalagundu Angevodugude Stregalilangani gurihike petavalagundu Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Nalmanaranya Mariamesu sti gattava Angevodugude Stregalilangani gurihike petavalagundu Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Nalmanaranya Mariamesu sti gattava Angevodugude Stregalilangani gurihike petavalagundu Angevodugude Stregalilangani gurihike petavalagundu Nei secoli dei secoli, Amen Maria Maria, Regina della pace Prega per noi Prega per noi Lodato sempre sia Il Santissimo nome di Gesù, Giustette e Maria Salve Regina Mater Misericordie Vita Dulce Do Espes Nostra Salve A te clamamus Esul es finii lieve A te suspiramus Gementes et flentes Inac lacrimanum vale Eia ergo Advocata nostra In la tua misericordia Oculos Ad nosum verte Et Iesum Menedictum frutum Ventris Tui Nobis Posto che Sibilium Ostende O Clemens O Pia O O Dulcis Virgo Maria Pia Signore Signore Pietra Signore Pietra Pietra Signore Pietra Signore Pietra está Santa Maria Preca per noi Santa MADRE DIdito Preca per noi Santa Vergine Delle Vergine Preca per noi Madre DI Cristo Preca per noi Madre DI CRISTO Madre della speranza, Madre purissima, Madre sempre Vergine, Madre Immacolata, Madre degna d'amore, Madre del Buon Consiglio, Madre del Creatore, Madre del Salvatore, Vergine degna di Lode, Vergine Podente, Vergine Clemente, Vergine Fedele, Arca dell'Alleanza, Porta del Cielo, Stella del Mattino, Salute degli infermi, Rifugio dei peccatori, Conforto dei migranti, Consolatrice degli afflitti Aiuto dei cristiani Regina degli angeli Regina dei patriarchi Regina dei profeti Regina degli apostoli Regina dei martiri Regina dei confessori della fede Regina delle vergine Regina di tutti i santi Regina del rosario Regina della famiglia Regina della pace Agnello di Dio che togli i peccati del mondo Ascoltaci, Signore Agnello di Dio che togli i peccati del mondo Abbi pietà di noi Prega per noi, Santa Madre di Dio Perché siamo resi degni delle promesse di Cristo Preghiamo O Vergine Madre Come sei uscita dalla tua santa casa Per portare conforto alla cugina Elisabetta Visita le nostre case e i luoghi di sofferenza E in questo tempo di incertezza e di forte preoccupazione Portaci la tua materna consolazione Ti affidiamo agli ammalati e le loro famiglie I bambini e i ragazzi I giovani e gli anziani I soffarenti e le persone sole Accogli tra le tue braccia i defunti E conforta i loro familiari Sostieni i medici, gli operatori sanitari E quanti lavorano per il bene e la sicurezza di tutti Aiutaci a svolgere i nostri impegni Con responsabilità Con spirito di fraternità e di solidarietà Liberaci da ogni calamità che ci sta colpendo Affinché possiamo guardare al futuro con speranza Per lodarti e ringraziarti con cuore rinnovato O Maria, allontana da noi ogni male E concedici la gioia del Vangelo Perché nel dono dello Spirito Santo Si rinsaldi la nostra fede Si ravvivi la speranza Si rafforzi la carità Ascolta, oh Madre, la nostra preghiera Sotto la tua protezione Cerchiamo rifugio, Santa Madre di Dio Non disprezzare le suppliche di noi Che siamo nella prova Ma liberaci da ogni pericolo Vergine, gloriosa e benedetta Angelo di Dio Che sei mio custode Illumina, custodisci Reggi, governa me E ti fui affidato dalla pietà celeste L'eterno riposo Dona loro, Signore, splenda di essi La luce perpetua Riposino in pace Invochiamo la benedizione del Signore Scenda su di noi, sulle nostre case Sulle nostre famiglie Particolarmente sui sofferenti Sugli ammalati Oggi ricordiamo la giornata mondiale di preghiera per il malato Vogliamo chiedere alla Vergine Santa Di assistere tutti coloro che si occupano degli ammalati E di consolarli nel corpo e nello spirito Il Signore sia con voi E con il tuo spirito Di benedica a Dio Onnipotente Padre, Figlio e Spirito Santo Amen Benediciamo il Signore Rendiamo grazie a Dio Laudate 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 Splendente Di luce Radiosa Appar La madre Laudate, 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 mariam. Laudate, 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 mariam. Laudate, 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 mariam. Laudate, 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 laudate Grazie a tutti